Ben ritrovati cari telespettatori, come sempre, come ogni venerdì noi siamo nello spazio dello SPCGL e come ogni anno la ricorrenza del 25 aprile ci porta con i nostri ospiti, i nostri esperti ad approfondire alcuni temi che sono sempre di grande attualità, più che mai quest'anno in modo particolare, quindi le riflessioni sul 25 aprile come giornata per ricordarla, vista dal punto di vista dello SPCGL, quindi degli anziani, dei più anziani, dei pensionati e via dicendo, e anche dei più giovani, è anche l'occasione per fare una riflessione che va oltre, proprio legata da quello che sta succedendo purtroppo da lungo tempo ormai, non è più una settimana, due, ma è molto di più in Ucraina, e quindi il coinvolgimento che c'è stato, che c'è purtroppo tuttora, le ripercussioni e le conseguenze. Che cosa ne pensano? Chi? Allora abbiamo i nostri protagonisti. Fulvio Dal Zio, segretario organizzativo dello SPCGL del Veneto, ben ritornato qui con noi. Grazie, grazie a voi e a tutti i telespettatori. E ben ritornata, era ormai un anno fa che ci vedevamo se non erro, Beatrice Sofia Urso, rete degli studenti medi del Veneto. Grazie di essere qui con noi, anche a te Beatrice. A che punto sei degli studi? Bene, bene. Studi diciamo così. Studi in? All'Università di Padova, Scienze Politiche. Perfetto, ecco, proprio siamo sul tema, dai. Allora, Fulvio Dal Zio, 25 aprile, ovvero che cos'è per il sindacato? Il 25 aprile per il sindacato, per i lavoratori, per le pensionati e pensionati, ma soprattutto per le pensionate e i pensionati, visto appunto che sono quelli più vicini a quel momento storico, è una festa, è la festa della liberazione, è la festa del ritorno della libertà nel nostro paese, che era stata conculcata dal ventennio fascista e poi da una guerra che è stata tragica per il nostro paese. E quindi appunto è la festa della liberazione, è la festa di tutti gli italiani, di tutte le italiane. È una festa che deve unire il paese, e a questo proposito c'è un sondaggio di SVG dice, che afferma, insomma, i risultati sono più del 70% degli italiani che riconoscono il valore del 25 aprile. Il 25 aprile è la festa di tutti coloro che credono nei valori della libertà, della democrazia, della solidarietà, della giustizia sociale, cioè tutti quei valori che sono affermati della pace, tutti quei valori che sono affermati dalla nostra Carta Costituzionale, che è il frutto appunto della lotta di liberazione, della resistenza, del referendum del 2 giugno che fra poco festeggeremo appunto anche la Repubblica, e poi appunto la Costituzione. Quindi è una festa, è un 25 aprile, deve essere una festa per tutti gli italiani, e credo sia il fondamento del nostro vivere civile e del nostro... Ma è ancora quotidiano. Sentita oggi? Sì. Ci sono, sì, perché è sentita, è sentita, noi facciamo tante iniziative, ci sarà come sempre grande partecipazione. Colgo l'occasione per ricordare che come ogni anno il 25 aprile ci sarà la manifestazione nazionale a Milano, e che sarà conclusa in Piazza del Momo, e ci sarà anche l'intervento, quest'anno tocca a noi, quindi ci sarà l'intervento del nostro segretario generale nazionale Maurizio Landini. È una festa che non dobbiamo, ripeto, far passare sotto gamba, non dare valore, ripeto, è la festa in cui il Paese si deve riconoscere, perché è il fondamento, ripeto, del nostro vivere civile attuale. Io adesso non voglio qui, non sono uno storico, insomma, magari Beatrice può essere più esplicita e più precisa, però insomma noi eravamo invasi, guardate che l'Italia ha conosciuto in particolar modo durante la guerra, che l'abbiamo scatenata anche noi, perché noi abbiamo dichiarato guerra alla Francia, ecco, quando Mussolini dal balcone di Piazza Venezia ha consegnato la dichiarazione di guerra all'ambasciatore francese, quindi insomma, e con disastri, perché in giro per il teatro del conflitto ne abbiamo
fatte di tutti i colori, mi permetto di dire, ci sono state efferatezze notevoli in Nord Africa, dappertutto, e poi dopo l'8 settembre l'Italia è stata invasa dall'esercito, dalle forze naziste, insomma, nazifasciste, ed è stato tutta l'Italia che è stata coinvolta e che si è ribellata. Gli eventi più clamorosi, dalle 4 giornate di Napoli dell'ottobre del 43, dove la popolazione napoletana si ribellò a un'occupazione particolarmente efferata, violenta, dura, per passare poi alle popolazioni, all'Abruzzo, alle Marche che vivevano, insomma, vicino alla linea Gustav, che è stata la prima linea, come dire, cosiddetta di difesa da parte dell'esercito nazifascista. Anche lì si sono consumate tragedie particolarmente efferate fino ad arrivare alla linea gotica, e le stragi che ci sono state, le più efferate, Marzabotto, Sant'Anna di Stazzema, però anche nel Veneto ci sono stati delitti molto efferati, molto atroci, i partigiani impiccati a Bassano, i martiri di Villa Marzana, 44 persone, anche qui a Padova, insomma, abbiamo avuto tragedie il giorno di Ferragosto, il 17, insomma, del 44, insomma, con Lampioni e altre figure uccise in via. Quindi un'occasione anche Quindi, insomma, per ricordare. ed è stata una ribellione non solo dei partigiani, è stata una ribellione di popolo, delle donne, dei soldati, la tragedia di Cefalonia, i soldati che non si sono piegati al diktat dei nazisti, insomma, e quindi avevano una concezione della patria e del paese molto, molto importante, insomma, che non era scontato, ma sono state tragedie, e quindi hanno partecipato tutti, gli studenti, gli operai. L'Italia è stata l'unica nazione in Europa invasa dai nazisti, dove ci sono stati degli scioperi nel 1943 e nel 1944 contro l'occupazione, e gli operai pagarono un prezzo rilevante, perché molti vennero deportati, internati, così come certo. si dice ancora oggi. Io invito tutti, tra l'altro, oltre a visitare i luoghi della memoria delle stragi più efferate, anche a visitare il museo dell'internato che c'è qui a Padova, che è racconta molto, insomma, anche della storia, di quella storia, di quelle persone, di quei giovani, di quelle donne che hanno resistito all'occupazione nazista e alle efferatezze fasciste. Quindi è stato un movimento di popolo che ha riscattato l'Italia dal fascismo e da quello che aveva effettuato, da quello che aveva fatto. Non voglio fare pubblicità a Pennacchi, però, insomma, c'è questa sua come dire, questa sua striscia, insomma, che lui racconta il 25 aprile. E lui chiude dicendo giganti, appunto parla di uomini, di donne, di soldati, di delinquenti che hanno voluto, non avevamo più niente, ma si sono spesi per avere qualcosa da ricostruire domani. E lui termina dicendo giganti, una generazione così, fin tanto che non ne sono nate più. Ecco, quindi, insomma, adesso non voglio banalizzare, però anche questi aspetti credo siano giusto sottolineare. È stata appunto una generazione di giganti, sono d'accordo. Hanno avuto il coraggio di prendere il destino suo e dell'Italia per affermare una nuova stagione, che poi è nata appunto con il 25 aprile e tutta la storia che abbiamo avuto, malgrado le contraddizioni e le tragedie che poi abbiamo conosciuto. Invece abbiamo visto appunto come, quindi sentita, vissuta da parte di chi ha qualche anno in più, con una consapevolezza storica. Per quanto riguarda i giovani universitari, quindi a parte voi che siete un gruppo anche più attivo perché partecipate a determinate manifestazioni, le organizzate, stimolate il discorso, il dialogo, il confronto, ma come è percepito?
25 aprile è la festa, se mi posso permettere, nel senso che noi aspettiamo tutto l'anno questa data per la potenza e la forza che ha nell'evocare in noi i ricordi che spesso ci vengono tramandati. Infatti, per fortuna, nessuno di noi ha potuto vedere le brutalità di quegli anni e poi la bellezza nel vedere un paese rinascere. Però dai racconti che ci vengono trasmessi, dalle storie, da quello che riusciamo anche a acquisire dai libri scolastici, abbiamo una sorta di gratitudine verso questa data e una grandissima stima di questa generazione, come abbiamo appena detto, di grandi. Di poterla vivere, tra l'altro dopo la pandemia, ha un significato ancora più grande, perché per 2 anni siamo stati chiusi in casa, per cui il 25 aprile era molto limitato, comunque l'abbiamo festeggiato ma insomma in una maniera molto più intima, e invece quest'anno finalmente poter tornare ancora con più forza nelle strade, nelle piazze, poter tornare a fare le pasta asciutte tutti assieme, è qualcosa che insomma aspettavamo tanto e che finalmente possiamo riavere. Quindi come giovani organizzate qualche cosa? Sempre insieme all'AMPI e allo SPI, nelle città, ovunque riusciamo appunto, e soprattutto tutte le varie percorsi della memoria che ci sono e che secondo me sono anche fondamentali proprio per conoscere la storia antifascista e la storia della liberazione delle nostre città, che tante volte appunto non viene conosciuta, le scuole stesse non spingono e non Infatti stimolano volevo dire, a conoscere. più recente dagli studi scolastici, a scuola non sempre viene affrontata, non sempre ci sono tutti questi elementi di conoscenza, no? Come programma scolastico ci si limita a quello appunto accademico che c'è sui libri per quanto riguarda la conoscenza storica degli eventi, ma proprio dal punto di vista, non dico sentimentale, però culturale, di tradizione, anche proprio di cultura antifascista, che è diverso da studiare gli eventi storici di per sé, ma racchiude appunto tanti valori che nei libri spesso non vengono portati. No, la scuola magari tante volte non dà il bagaglio necessario e per questo appunto entrano, nel senso, nella nostra quotidianità anche questi supporti che spesso sono, non dico più forti, ma sicuramente danno una grandissima spinta e danno tante conoscenze che appunto i libri non riescono ancora a fornire, perché i programmi insomma sono un po' arretrati, diciamo. Un po' arretrati, esatto. Era arrivato prima un messaggio, vediamo di rileggerlo insieme, che se la regia lo può rimettere in onda. Alla pace si arriva sempre dopo un litigio, una guerra o comunque una situazione drastica. Meglio parlare di democrazia. Cosa ne dici? Cosa ne dico? Mi sembra un po' si vis pace parabellum, che è un motto che ha un po' di contraddizioni al suo interno, come possiamo riscontrare nella storia. Adesso è un tema molto delicato, sicuramente la spinta non è quella per una pace fine a se stessa, perché sarebbe un discorso un po' miope. Chiaramente quando si parla di pace, soprattutto in Europa, che si fa baluardo della democrazia, si parla di una pace democratica che porti un paese a essere democratico, stabile, con una situazione socio-economica che permetta a tutti e tutti di vivere chiaramente nella democrazia. Come ci si arriva è un altro discorso che, ripeto, è molto delicato. Forse appunto la via della guerra non è la via migliore per ottenere la pace, mi sembra un po' contraddittorio. Esatto, allora torniamo su questi temi, poi parliamo anche di fatti che sono accaduti anche di recente, che hanno colpito anche direttamente di recente, qualche mese fa, perché poi il tempo vola, il sindacato, e poi affrontiamo anche la situazione attuale, ci stavamo già arrivando, dopo la pubblicità.